Gruffalò. Un giorno un topino allegro e gioioso andò a passeggiare nel bosco frondoso. La volpe lo vide. Che buon bocconcino, pensò osservando il bel topolino. Ciao topo, lo sai, la foresta è insidiosa. Dai, vieni da me che ti offro qualcosa. Sei molto gentile, ma dico di no. Mi vedo per cena con il gruffalò. La volpe gli chiese, e chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? Ha zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. E dove lo incontri? Accanto alla roccia dell'acqua lisciata. E a cena divora la volpe impanata. Volpe impanata? Ho da fare. E la volpe sparì senza farsi pregare. Che volpe sciocca, pensate un po', crede che esista il gruffalò. Avanti andò il topo e incontrò la civetta, che scese dall'albero senza gran fretta. L'uccello pensò, ma che dolce spuntino, e senza indugiare si fece vicino. Ciao topo, di un po', stasera sei solo? Ti va una cenetta da prendere al volo? Sei molto ospitale, ma sono impegnato. Dal gruffalò a cena sono stato invitato. L'uccello gli chiese, e chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? A ginocchia nodose e terribili unghione e un bitorzolo verde in cima al nasone. E dove lo incontri? Qui in riva al fiume. Ah, e mangia civette con tutte le piume. Con tutte le piume? Tremò la civetta. E vum! Volò via come una saetta. Stolido uccello e gran credulone. Il gruffalò è solo una mia invenzione. Avanti andò il topo nel bosco frondoso, contento, felice, allegro e gioioso. Un grigio serpente sbucò tra l'erbetta. Ma guarda quel topo, pensò, che cenetta! Ehi topo, che fai? Sono nella foresta. Dai, vieni da me che facciamo una festa. Sei molto gentile, ma dico di no. Mi incontro per cena con il gruffalò. Con il gruffalò? Chiese, e chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? Ha occhi arancioni, la lingua molliccia e aculei violacei sulla pelliccia. E dove lo incontri? Qui in riva al laghetto. Ah, e adora i serpenti cotti al funghetto. Serpenti al funghetto? Per dindi rindina! E scivolò via tra l'erba fina. Che sciocca la biscia, nemmeno si sogna che il gruffalò è solo una bella menzogna. Oh oh! Ma ecco che il topo, non molto lontano, si trova davanti un tipo un po' strano. Con zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. Ginocchia nodose e terribili unghione e un bitorzolo verde in cima al nasone. E occhi arancioni e la lingua molliccia e aculei violacei sulla pelliccia. Aiuto, aiuto, si salvi chi può, ma allora esiste il gruffalò. Il mostro esclamò, ehi topo, ho fame, saresti assai buono mangiato col pane. Ti sbagli mio caro, io sono la creatura di cui tutti quanti qui hanno paura. Lo so che non sembra, ma non è una bugia, appena mi vedono scappano via. E se non ci credi, vieni con me. Ok, disse il gruffalò ridendo tra sé e sé. Avanzarono i due nella foresta ombrosa finché il gruffalò disse, ehi, sento qualcosa. Li vide il serpente e rimase di stucco, gli sussurrò il topo. E non c'è trucco.
Corbezzoli, è vero! Esclamò la biscia e scivolò via tra l'erba liscia. Il grufalò fece: ma è stupefacente! E il topo rispose: non sono una che mente. Camminarono i due senza gran fretta. Poi il grufalò disse: toh, una civetta! L'uccello li vide e rimase di stucco. Ecco lì il grufalò e non c'era trucco. Civetta, sei tu! La salutò il topo. Ciao ciao, caro amico, vediamoci dopo. Han tutti paura, disse il mostro interdetto. E il topo rispose: te l'avevo pur detto. Andarono avanti tra le erbe e tra i sassi. Poi il grufalò disse: sento dei passi. La volpe li vide e rimase di stucco. Un grufalo vero, non era un trucco. Addio, caro topo! D'un fiato esclamò e in fondo alla tana se ne scappò. Il topo concluse: lo vedi da te, qui attorno han tutti paura di me. Ma ora mi sa che ho una gran fame, che voglia di grufalò col salame. Grufalò, hai detto? Ho un impegno? E via scappò il mostro, senza ritegno. Tra i fiori e le foglie e gli aghi di pino si siede felice il bel topolino. Poi trovo una ghianda, è squisita! Che bella giornata, che dolce è la vita! Grufalò e la sua piccolina. La sera era scura, la notte vicina. Il grufalò disse alla sua piccolina: per noi, grufalò, è molto rischioso entrare nel bosco buio e frondoso. Tanti anni fa io ci sono stato e il topo tremendo mi ha teso un agguato. Che cosa ti ha fatto? Racconta, papà. È tanto brutto? Che faccia ha? Oh, solo pensarci mi devo sedere, mi gira la testa, mi sento svenire. Ha zampe forzute, possenti e pelose, la coda coperta di squame spinose. Ha occhi di brace che brillano al buio e lunghi affilati baffi d'acciaio. La notte era scura, il babbo russava, la piccola invece un po' si annoiava. A me nessun topo ha mai fatto paura, disse fra sé, andrò all'avventura. Il cielo era nero, la neve in tempesta, la piccola entrò nella fitta foresta. Oibò, che cos'è questa scia tutta storta? Chissà di chi è e chissà dove porta. Ecco qualcosa che avanza strisciando. Forse la coda del topo tremendo? Ma è solo un serpente che sta lì vicino. Ha gli occhi dolci e un musetto carino. Il topo l'ho visto, è un tipo assai tosto. Mangia per cena grufalò arrosto. La neve cadeva, il vento ululava, nella foresta la piccola andava. Oibò, che cos'è questa traccia contorta? Chissà di chi è e chissà dove porta. Due occhi brillano sul tronco scuro, il topo tremendo è lassù di sicuro. Ma scende sul ramo una vecchia civetta. Se cerchi il topo, dammi retta. L'ho visto da poco, è un tipo feroce. Mangia per cena grufalò alla brace. Il gelo pungeva, la notte era scura. La piccola andava senza paura.
Bilbo, che cos'è questa traccia strana? Chissà se porta dentro una tana. Ecco due baffi, starà già dormendo. Tranquillo e beato il topo tremendo. Ma esce la volpe, alla coda rossiccia e nemmeno una spina sulla pelliccia. Il topo l'ho visto, dormiva da un po', si è fatto un infuso di gruffalò. Io non ci credo, è soltanto un gioco, per me non esiste nessun gran topo. Poi finalmente... ecco un topino, guarda guarda, che bello spuntino. Io me lo mangio con pane e Nutella. Il topo tremendo è una sciocca storiella. Alto là, quanta fretta! Mi potrai mangiare, ma prima un mio amico ti vuol salutare. È grande e tremendo, vedrai che ci credi, senza fiatare appena lo vedi. Dici davvero? È lassù tra le ghiande? E perché non lo vedo se è tanto grande? Salgo sul ramo e lo vado a chiamare. Tu resta lì, devi solo aspettare. Appare la luna lassù, luminosa, e getta per terra un'ombra paurosa. Chi è la creatura possente e pelosa? Coi baffi d'acciaio e la coda spinosa, grande e cattiva con gli occhi di brace e sopra le spalle un'enorme noce? Allora esiste il gran topo tremendo, gridò la piccina nel bosco fuggendo. Oibò, che cos'è questa traccia gigante? Esclama il topino e parte all'istante. Il topolino cammina, cammina, segue le impronte fino alla tana. Eccola lì, la piccina è tornata. Meno spavalda e meno annoiata. Meglio dormire finché si può. Nel caldo abbraccio di papà gruffalò.